ciao a tutti ragazzi, madonna dylan quanto spammi no scherzo, non sono io ok allora ci trovo qualcuno comunque ciao a tutti ragazzi qui a gesnachina siamo in compagnia di dylan intotto col micione ciao ragazze di ninjatore che non usa il 100 di squall92 che mi sa che non può, no si può salutare lui ciao, si si ok che usa trash e poi c'è predator porco porco 999 che sta usando evelyn poi ci sto io che ho utilizzato ziggs si ninja tu non vuoi essere un champ, tu sei un champ sbagliato ah perché ziggs non è sbagliato come champion no no ziggs è un champion molto simpatico che non rompe il cazzo a nessuno hai capito? si si hai ragione oh e basta per piacere riportino sto arrivando oh grazie zio aspetta aspetta, no ti infilo le palle ma la dena manu ha il jungler? boh riportino, pascherino c'è 2 stiamo arrivando grazie no oddio c'è un bug c'è un bug, c'è il bug grafico dai casta dei minion casta a brutto non sto andando il turismo sito per avere facile infatti il palio loco lo pochi come se non ci fosse un domani chi salta addosso i butti tutto muore troppo comuoglio oh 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 playhead ancora livello 1 oh no tristane ap 3 3 7 ap vai e va a fa culo e va a fa culo un'altra volta sono doppio ap oh p doppio p oh p bam ya ya su on e la piglia i i i ah guardato qua eh eh d'ail vabbè davvero iiii ok ho fatto una cazzata ma non me la posso riuscire che olio e l'ho io che stai facendo sta cosa io suo voglio bene io perché tu è così aggressivo però Oh no Sono morto Bravo, bravo, report Ma porca miseria Chi lo vuole reportare insieme a me? Alzi la manina, please Guarda, basta che fai così Aspetta No, però questo e questo Ok Cazzo te lì di ninja Ti stiamo a reportare Reportiamo Ci vuole un gank bot Allora la mia immaginazione Immagino che non sia fermida come la tua Ma che cazzo è quella roba Una persona che alza la mano Oh mio Dio Oh mio Dio Dai Non mi fa ridere Che già sto a file a tutti i cazzotti last hit Sei morto Oh mio Dio Stai scherzando Spero Mamma mia Mamma mia Oh, oh Mi ammazza questo Mi ammazza C'è spero Madonna quanto mi stava a ammazzare questo Guarda quanto mi sei sul cazzo Dai Gerson Sei snake che ho vinto un double buff Buono Il loro amm è veramente strong Deciso di divearmi a livello 3 Con la ferocity attiva Ed ignite ancora pronto Buono E dopo aver ferato la Q Madonna Ho pisto Insomma No Ma sei serio? Questo bastardo di un noio suo di merda Madonna che fastidio che mi da questo Ho sicuro che questo qua Fa il 6 e va all in Proprio non ci pensa nemmeno Pure sotto torre Sì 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 Io ho il 6 se vuoi Possiamo segarlo E muoviti Se ne sta andando non so dove Ha guardato qua Ha pinkato forse Non lo so Non ho visto se c'era una pink Sorry C'è booo Grandino Bravo Debate Il mio problema è essere Darius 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 A livello 6 Che mi fa? Minchia io frullo Che te fa? Minchia io frullo Oh arrivo Ciao Luigi Arrivo Mi serve un gank bot Grazie Toglia su Sta a posto Sta a posto io Madonna Questo ha usato Ha usato lo scudo per un auto attack Sono strong proprio Sono morto Bella zio Ma che felice è un cielo Mi porti un augurio per te? No No What? Era un micio questo Non era uno No no Follo Vai allelo Sono assassino proprio Sono un micio cattivissimo Cazzo quale questo ogni volta Guardalo che cattivo che è Ostia Staccato la testa Manca guardalo Strasse botte Tutto Mi sa che potete salutarla Torre torre Mi sei morto Darius Buona vina a rompere le scatole botte Aio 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 Oh Detoncio Ma sei serio? No No Bacca Ehm I'm going Vai vai questo te lo lascio Oh no comincio a mettere i funghi Dipende quando ci sei che gli do una palletta Colpettalo Non ci arrivo Porco Orp Corre No No Anche io sono un pro player Dal muro davanti gli tiro l'abilità Oh oh ci scoprono i predatori Oh oh no non l'avevo visti Vieni qua Pegalo Porco C'ho messo un rignait Ninja Oh botte è persa Botte è persa non mi posso avvicinare No intendevo ninja l'hai tirata storta Pensavo che continuava Sì sì no vabbè io pure ho sbagliato A sto punto ero morto dove ho tirato un'auto attack Era morto lui Black liver minuto 10 Madonna comunque ma quanti erano grossi Quei due dietro di noi Cioè proprio ci volevano Niente sono scopati il ciocco predatore qua S è buono Vabbè io top non posso lasciare O andare dritto però ragazzuoli Snake cerca di darla a mano tu se riesci Tanto che ho pigliato un po' di vantaggio Aieeeh Aieeeh Ho pigliato un vantaggio aieh Tanto comunque la kill l'ha presa a momo Non l'ha presa aieh Sosa sosa aieh Aieeeh Mh Esco di pusha e vado botte Tanto la torre l'hai fatta No scialla bomber scialla Più che altro ho paura che Abusi a Darius della tua squisciosità Per scoparti di notte Arrivo bot Io ti potrei essere dei funghi eh? Zonanza, Oh Cazzo è vero C'è da temo Oh libero Ciao Poto Ma hai trick zio possiamo fare il drago Usce arrivo Oddio pensavo che non c'era stavo c'è rosyka di la mancanza Attento Ah no è qui Vabbè Dylan tranquillo Basta Dylan Ok penso che ci morivi Vabbè ragazzi mi hanno detto che volete un po' di gold allora Io nel caso Usci la torre? Esatto però c'è Moio Eh quella era morta prima No no tranquilline ho sbagliato io Nel caso io faccio un mortalizer Arrivo subito Primo manca Oh there'll be for a right Oh Ho sbagliato Ho scudato di merda Non ti potevo scudare No lo so ho sbagliato io Ok penso Oh no questo col double buff Ti ha fatto Chiastra ha fatto No non ti ha fatto non ha l'ulti La data squalla Eh Ecco Non c'è il limite Arrivo a ripigare il double buff Arrivo Non di me non rimane Arrivo Oh Ostia Ci c'erano un uomo Prima Io Io Fatto Non rimane Manca il mid Mettiamo una world queen Oh c'è Tarius Oh c'è Yasuzo Manca G Cosa Tristan Ah ah Manca G cosa Esatto Ehi I'm there By my will Ehi No Ti tanco io la famiglia Per salti io ti scaccolo il naso Non è bello eh Come no Con un coltello Io ma gli scaccolo il naso Eh ma col coltello Non lo so Non è bello lo stesso Mi ha bugato il cervello frate Oh snake C'è un fungo qui Un fungo qui E un fungo proprio qui Ognuno c'è i suoi modi di combattere E' pieno di funghi il bot Chi ci viene scusa E dove stai andando scusa Mi avrei detto loro Ah ok Ma sono due botta a P Ah buongiorno T'è posto Dylan Cosa T'hanno detto dall'inizio del game Cosa T'hanno detto dall'inizio del game Che erano due ap bot Puttana Ah Ehm T'hanno detto La gamba Mombolo di un dito Tra 20 secondi all'ultimo Aspettiamo che si sbaglia E chi della ditta che sbaglia Oh ecco io ero impegnato a vincere la mia reina Fratello Mbububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububub che non ti sembra sicuro, eh? Ehm, mi sa che non la go... No! Coglione, no! E' in toccasana. Dimmi che c'è Tristana, bot. Questo comunque è un pazzo maniaco, cioè fa le combo proprio sotto la mia torre. Aspetta, sta arrivando la mia ulti, sta arrivando la mia ulti, sta arrivando la mia ulti. Ma guarda, tu sei spostato di mezzo... È arrivato la tua ultima! No! Che pauro! Volevo il red. Io aspetto... Ah, ok, niente. Grazie, Dira. Prego, ci mancherebbe. Io aspetto... Ehm, niente. Mi sentivo in dovere di farlo. Grazie, grazie. Beh, cioè, hai finito tutto il tempo. No, i Minion Mid no, però. Quali? No, è bastardo. Secondo me ti sei sbagliato, Snake, io non li ho toccati. Eh, infatti, non l'ho po' visto. Non glielo so, io, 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 io. È la ultima? Sì. Vado, vado! Sì, è che ho mai visto però. Manca... No. Tristana ha morto. La Tristana... Eccola. Sono morto di nuovo. Ma pensavo vorrei tirargli la unica. Ma sì, tranquillo. Oddio, c'è qualcuno, c'è qualcuno, c'è qualcuno, c'è qualcuno, c'è qualcuno. Come è, Micris? hanno guardato era un uomo cazzo l'ha fatto cacazotto mi ha fatto apposticipar l'anno la death fire fortuna quasi fortuna tobyo tobyo lì? lì c'è qualcuno lì sin? l'altra quanto hai l'ultimo 40 secondi per favore vieni a stuprare il bot o ti faccio fare double kick vediamo come va questi devono morire tra atroci sofferenze oh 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 è tornato il mid iiiiit comunque sto yesuo veramente build a due item e poi ti apre no senso si ma quei due item costano come la full build di una persona oddio mica tanto oh ragazzuoli cosa combinate bella complimenti complimenti oh shit headshot vai via eh vabbè che vuoi che faccia ninja vieni verso di me madonna bello c'è team adesso no dai tira l'ulti tira l'ulti ah e b ho preso un altro assist oh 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 no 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 c'è spuglio no no c'è spuglio e ma non c'è spuglio fermo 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 ok vado a fare vado a prendere un po' di farm top e sti ragazzi ci li metti ok failato un'altra volta ogni volta quando esco dalla base failo il saltino con la w ogni volta se sta in mezzo per la mappa no se sto in base si eh è un trucchetto è un trucchetto arrivo al arrivo al bleh arrivo al bleh ma io penso che non te lo voglio lasciare a quanto vista ah invece si perchè lui è una persona più meglio non è come snachino non è vero io lo lascio non è vero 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 mmm interessante giusto vero NIGA ti vedo rosichino in sta partita mhm mi devo ritrovare la bot lane di mer che ti one shot preferivi un rengar beh sotto alcuni punti di vista si no io salto e già non è un buon motivo vabbè ragazzi io ho finito la buil madonna già gli item sono quelli non è che fatela fatela bella in grob proprio roar qui vacca di merda prego l'ho fatta proprio una q e basta beh fammi farmare per piacere yes manca la mid grazie oh ninja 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 aspetta push ehi uhu ah non serve ninja la one shot vedi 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 se sto in giro non failo se sto in base failo vabbè ma no ma non andiamo ok no la mida ancora ragazzi top lana sei full build cazzo ma io non ero attenzione sta arrivando a bug ma top lana push la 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 non capisco che cosa di oh the juke e il fungo guardare troppo smaca oh la prima no vai io te lo faccio i go peccato edu sammint ffff che hai fatto oh no c'è tristana un nemico è stato ucciso tristana non ci andare contro ci sono i funghi lì ci sono i funghi posta arriva pure zio banano dietro arrivo smaca come to me plieplox ho stuprato ehi sei lì qui ehi secondo me m'è stato qui ehi sei ancora lì o chi una ventina no non è lì è il finito palo top c'è mio amico che ha bisogno di un abbraccio la uai un abbraccio abbraccio ari alla banderas esatto alla sbamberas di là ne arrivo la vuoi un abbraccio? nooo da me vuole una bombetta vuole la bamba! Madonna guardalo quanto è avanti che mongolo vorresti fare il bone tooth eh? ma giusto un po' tancoso eeeeeee ehi bambolo c'è smacagli ali della gespuglia puff pof no! stealer! stealer! che brutta persona no il bello è che l'aveva ucciso tutto quanto lui e io lo volevo lassittare con la ulti però lui è lo stealer lasciami il farm non la pushare Snake, quei sono i trucchi del mestiere E che si Dinner di merda, reportino, passerino No, no, non escire dalla base, ti devo farmi rifondare No, mi piango Perché hai preso lo shin? Perché adesso mi faccio una 3d force, così basta una q e seguo la gente Sto contando che stacca la shin Oh, raga, provo a fare una cosa, guardatemi un attimo No, no, no No, non si ferma in volo Solo zonia Vabbè, comunque ninja, adesso faccio solo 790 con la q No, via Prendilo Oh, 2 players Andato, eh Oh, sì, sono in 2, via, via, via Report, me lo sai affidare, report Bravo, bravo A te un honor Un bombono A te un bombono Oh, c'è il blu A te il bombolone C'è il blu Porco il lama, c'è il blu Madonna, ho quel cazzo di Darius che danni mi ha fatto Mi ha scopato di notte Ehm, come? Pronto? Come? Hai ululato, snake? I feel so much better Più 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 Grazie Manca il mi id Il head game Di quello brobrio Corri squall, corri Sto arrivando Ma dai, ma serio? No Ehm Ristando Gems, hai detto? Io a bot non ci vado E questi mi devono e mi shot Arrivo Arrivo Guarda, tutti coraggiosi tranne lui Mi shot Mi shot Vai, ragà, incadeli Armazzali Vabbè, che cazzo sono venuta a fare? Abbiamo messo un fungo Ah, sì So much better Oh, guardagli a su, eh Aspetta Aspetta Vai Il patatone Madonna Ma volevi quasi prenderlo con la ultimate? No, volevo Aia Mi aspettavo che arrivava prima la ulti Ok, è arrivato Devo almeno l'assist Per favore Arrivasse Giusto Vabbè che tu fai matematica Eh, vabbè Guarda, ho visto tutti i funghi Questo stronzo No, me l'hai spaventato Ma sei scemo? Un altro fungo Ah, no, piccolo l'atto Non è che mi shotta Ehi, bamba Ehi, bamba giuvide Eh, eh, eh Eh, eh Ah, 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 ah PUNCE, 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 PUNCE PUNCE, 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 PARAPUNCE PUNCE, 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 PUNCE PUNCE Ga saw Gattino malvagio Oh, o, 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 Dylan, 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 hai visto? Hai visto? Cos'ho visto? un MASTER NO,NONONONONONONONONONONONONONONONONONO pronto! si riesco a gioia Просто GETA comprehend ... Mh MASTER Folpho MEX 2 저는 Mantiene ... possiamo fare qualcosa I MEAN Oh guardalo Ciao Patato Sì No La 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 Baro ragazzi Aspetta Barbaro Aspetta Hai visto Oh no Aio Non lo so Imo Wow Dilan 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 Ti ha shottato No Eiii Non è stato nemmeno Il flash Ti ho shottato Ti ho shottato Non avevo visto che avevi lo zoni Ti ho shottato Avete il carculo L'ho shottato zio Vieni qua Eccolo eccolo che ho failo Non è vero Mi è riuscito Troppo forte Basta adesso non te ne viene più uno in lane Allora faccio così EEEE Cos'è? Ho flashato L'ho risparmiato prima il flash E lo sono adesso Oddio ma sto un rebotto del rastrofrato Sto andando sto andando Ninja fate il drago che tu te lo puoi fare da solo Io avrei bisogno di fare Io pusho perchè mi piace Fa il drago ninja fa il drago Così fermo io Ho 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 S mid Mi sa che verranno in cinquanta top No vanno alla torre Fatto Vabbè Dylan arrivo Quanta vita c'hai Dylan? Ma dove sei? Ah ma sei top tu Io? Adesso ho deciso di sto Forreň Oh il critico finalmente Al volo Oh, il blu Go, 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 go Fa per fare una cazzata suprema, ragazzi Ma proprio Con le cazzate che te le senti dentro Vai Infinity Age on Rengar Madonna, vai Go Ancora non l'hai fatta? Trepultino Oh, chiudiamo il game che stiamo a 30 minuti Pessima, pessima, ninja con la W Ti lo so Ma avevo il mouse da tutt'altra parte Oh, Dylan, ieri lo sai che ho fatto un unofficio al penta? Te l'ho pure anche scritto sul commento Cioè, ti ho fatto un commento Davvero? Non l'ho ancora visto, allora Bravo Quando l'hai fatto? E' quella che è morto in ninja Ah, non l'ho morto Sì, sono morto È arrivato Amu Assist Double assist Triple assist No, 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 no Sono morto Scusami, fai ancora qui Ma fai scusarti, non ho capito Dai, madonna, Evelyn, com'è? Da quando è che scuda, Evelyn? Da, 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 novanta a sto Quanto? Porca troia Oh, oh, madonna, mi hai fatto paura Pensavo che era qualcun altro Arrivo subito Sì, vabbè, dai Chiudemi il game, ragazzi Che così posso upparlo tranquillo Manzo panzo Easy Ok Ehi Ehi Cazzo l'hai preso Vado a farmi il red E sti cazzo ci li metti Man baron Easy peasy Vado a pushare il top E ce lo fammo Oh, guardalo un attimo Il baron, zio Guardalo un attimo Più da vicino Oh, squalla Non riesco a giocare bene Sono No, ha detto semplicemente Che ti andrà a prendersi per lui Ti andrà vicino al baron Così Ti tiro una palletta sul baron E ti agra Sì Sì Intento Poi è bene Fantastico Andiamo, andiamo, zio Seguimi Seguimi Andiamo, baron, go Madonna, ho una bot qua Eh, la botta è la mid Guarda quanto è pushata La mid non più Vai baron Ok Ti serve un micione però Crash, tanca tra l'auto blitz Pena c'è morire Ma vai Che è che vi serve? Nessuno Andiamo su Darius Go Oh, guardate Come sono col dolci E vai Io vado da Darius Vado a morire Ma sono mille però Arrivo Ma dov'è Darius? Forco Ah, niente Bisogna, di merda Che spostata Dylan Dimmi Senti, oh, che stai versando l'acqua Vuoi un po' di succo? Ah, era il succo? Eh già Oh, c'è un uomo dietro Ninja vuoi un po' di succo Shall avevo un po' di succo Come? Oh, a me che ti chiami Vabbè, ah, squalo Squalo, vuoi un po' di succo No, grazie no, a me non mi nata Ci mancherebbe Ti ho detto se lo volevi Mi ha detto no, grazie No, non è vero Oddio copy Ah, fung Amp 重are la top All'adop E loro blu Ah, no Non c'era Buffone che sei No! no, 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 nonono, no, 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 no cazzo adorsi aaaaa ha sbagliato a fare il trinker che Tyler il Dario è un cocainomane beh regà busciamo tutti quanti da una parte e vinciamo sto game oh ma l'avete visto? io no non l'ho vista guardami certo che usare la uff mi sembrava un minion sto scendendo io a suo danni di questo fungo dai che famo? aspettiamo e ci finisce il baron io sto pushando top i bastardi oh questi sono grossi wow ah boh sto boom come? nooo due sono top gli altri tre sono morti niente a penta primo? ecco ha usato l'ulti Tristana quindi siete saldi penta penta di nuovo penta ggwp la gente che mi suona a quest'ora Dylan ho fatto penta una ufficio un'altra volta bella la ic che famo? andiamo avanti? vai zio mi fido di te se morimo è coppa tua muoviti muoviti e 5 yasuo muoviti muoviti battene via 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 sei morto invece no il flash no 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 ehi no davvero? oh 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 no scudo ehi ciao t'apposto? ho fatto il pupazzo di neve ho fatto il pupazzo di neve shut down madonna avevo 6.000 gold ragazzi che cazzo compro? sia si senti questo allora comprati abyssal l'hai detto Dylan? l'infiniti no non lo fare no si sta pensando no no sto aspettando gli ultimi 10 gold no la faccio vera bene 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 vabbè vabbè grazie fidiamo? beh gc andiamo l'ultimo auto attack è stato grazie all'infiniti edge grazie a Dylan per avermela consigliata quando vuoi snick ma l'ho fatto davvero eh ho visto ho visto ragazzi devo saltare il nexus devo saltare il nexus e zonarmi aspettate aspettate buttate giù la torre buttate giù la torre go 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 stanno arrivando i minion con calma tanto ci sono 20 secondi aspetta aspetta n try nooo report gg g ragazzi g g g g g g ok ho fatto anche il last hit contro il nexus comunque ragazzi da questo video è tutto spero che vi sia piaciuto salutate tutti quanti ciao ciao ragazzi e buona pentano official visto che ormai è un mio obiettivo fisso ciao ciao